Buonasera. Quante volte abbiamo detto o sentito che tutta la politica è sporca, che tutti i politici quando si siedono nelle loro comode poltrone fanno solo i propri interessi e spesso rubano, che tutti i partiti sono uguali. Questo modo di ragionare viene da lontano. I politicanti che rubano, e sono tanti, hanno creato ad arte questi assiomi. Se tutti sono ladri, il ladro vero non viene più recepito come tale. Ecco allora che diventa necessario fare delle distinzioni e uscire dai soliti luoghi comuni, perché non tutti i giornalisti sono dei venduti, come non tutti i commercianti imbrogliano sui prezzi, ma ci sono molti giornalisti e commercianti che si comportano onestamente, e se fossi un giornalista oppure un commerciante onesto combatterei contro chi afferma che siamo tutti uguali e disonesti. Ho cominciato con questo preambolo perché questa sera voglio portare un esempio che sfata il mito del così fan tutti. Siamo a Cerveteri, un comune vicino a Roma di poco meno di 40.000 abitanti, amministrato da una giunta di centrosinistra con un sindaco del PD e un vice sindaco eletto con una lista civica, un giovane neanche trentenne. C'è in ballo un'operazione immobiliare da 16 milioni di euro, una società vuole costruire un centro commerciale e residenziale, 31.000 metri cubi di abitazione, 50.000 di negozi, per il quale erano necessari diversi cambi di destinazione d'uso dei terreni e modifiche sostanziali al piano regolatore. In cambio, la società interessata all'opera avrebbe costruito una scuola. Il giovane vice sindaco, da sempre contrario alla cementificazione del territorio, si oppone con forza al progetto, anche in considerazione dell'impatto sul commercio locale fatto da negozi medi e piccoli di medie e di piccole dimensioni. Anche l'ufficio tecnico del comune di Cerveteri era contrario. La delibera viene inserita nell'ordine del giorno del Consiglio Comunale del 15 aprile del 2011. Pochi giorni prima, esattamente il 12, il giovane vice sindaco riceve una telefonata con la quale gli viene chiesto un incontro. A questo appuntamento, senza troppi giri di parole, gli emissari della ditta interessata alla costruzione del centro commerciale propongono 75.000 euro a lui personalmente e anche per ognuno dei 3 consiglieri del suo gruppo, per un totale quindi di 300.000 euro più altri 75.000 euro sempre per lui, per il vice sindaco, se l'affare fosse andato a buon fine. Il giovane poi racconta quanto avvenuto ai consiglieri della sua lista e, trovandoli tutti concordi nel non accettare la corruzione, decide di andare avanti nella battaglia, ma per farlo si rende conto che è necessario avere una copertura politica a livello nazionale. Per questo si rivolge ad Antonio Di Pietro, un politico che lui, con la sua lista civica, avevano sempre guardato con simpatia. Così, guidato dall'ex pubblico ministero, decide di andare dai carabinieri per denunciare la corruzione. Da quel momento il leader di Italia dei Valori sarà anche il suo avvocato e lo seguirà nell'intera operazione. Concorda quindi con le forze dell'ordine di attirare i corruttori in un appuntamento facendo finta di accettare la proposta. All'incontro si presenta con dei microfoni e delle telecamere nascoste. Immediatamente dopo il passaggio di denaro, le forze dell'ordine procedono con gli arresti. Da qui parte l'indagine della magistratura con altre 11 persone indagate, tra cui il sindaco, che ha poi costretto allo scioglimento l'intero consiglio comunale di Cerveteri. Così durante la lunga campagna elettorale, condotta ovviamente contro tutte le altre forze locali, in primis PD, PDL e UDC, le minacce anche fisiche che non sono mancate sia verso l'ex vice sindaco, candidato a sua volta sindaco, sia verso i candidati i consiglieri delle liste che lo sostenevano. E dai ballottaggi Alessio Pascucci, questo è il nome del giovane candidato per l'Italia dei Valori e per alcune liste civiche, è stato eletto nuovo sindaco di Cerveteri con oltre il 60% dei voti. Ecco, questa è la storia. Come si vede, l'eterno alibi dei corrotti, quelli che ripetono ogni volta quando vengono scoperti, ovvero così fan tutti, per Alessio Pascucci questo assioma non vale. E a furia di dire così fan tutti che siamo arrivati dove siamo arrivati. Ma fra tutte le balle questa è la più grossa, così non fan tutti. Si può non fare, basta volerlo. Basta smettere di fare politica per il proprio tornaconto e pensare al bene di chi ci governa, e di chi si governa e di ciò che si amministra, cioè dei cittadini e della cosa pubblica. Alessio Pascucci, il nuovo giovane sindaco di Cerveteri, insegna: si può essere degli amministratori, dei politici ed essere delle persone oneste e per bene. Arrivederci a mercoledì prossimo.